Uno, tre, due, uno, dai, 30, destra 4 più, sinistra 5, 30, sinistra 5, 30, sinistra 4, tu sassi, apre 5, per sinistra 6, 50, ritarda, destra 3 più, subote, 3 più, pieni, subote, subito a sinistra 4, apre, e destra a sinistra 5, per rotagne, destra a sinistra 5, subosso, 8, 5, all'alba di destra 5, lunga, sporca, sinistra 6, lunga, sporca, sento a vista, vapore, destra 3 più, 8, vapore, destra 3 più, 8, per, destra a sinistra 5, rotta, 30, bene, sinistra 5, lunga, sporca, per, destra 5, giù, subosso, per, sinistra 6, 6, 30, sinistra 4 più, 4 più, e destra 4 più, no, sinistra 6, 30, destra 6, 30, l'alba di destra 5, giù, subito a sinistra, sinistra 4 più, 4 più, la rail, apre, 5, 5, la rail, sinistra 4 meno, 4 meno, costo, brito, buco, occhio, per, sinistra 4, apre, 5, per, destra 3, no, 3, no, per, ritarda, destra 4, no, ultimo 6, lunga, quando, l'alba di destra 5, lunga, sinistra 5, lunga, 30, sinistra 6, per, stai a destra, sinistra 4 più, tieni, e a destra, sinistra 4 più, tieni, subito a destra 4, stretta, per, stop, rail, sinistra 2 più, stop, rail, 2 più, in destra 3, largo, continuo a 3, piedi, sinistra 4, subito a destra 2 più, gira, e sinistra 4, avvo, in destra 4, in destra 5, per, debra, destra 3, occhio, chiude, 2 più, occhio, chiude, 2 più, e sinistra 5, lunga, e destra 6, tieni, in retarda, sinistra 3 più, occhio, 3 più, subito a destra 4, no, in destra 5, 30, sinistra, dosso, destra 5, no, in destra 5, in destra 4 più, sigola, 4 più, sigola, e stop, sigola, destra 3 più, 3 più, 50, casa, sinistra, tieni, subito a destra 4, stretta, per, destra 4, tieni, in versione sinistra, ah, bravo, così, sinistra 3, troppo, sinistra 3, e subito a destra 3, meno, guida, troppo, sinistra 3 più, e destra 3, no, 3 no, per destra 5, per, tutto, re, sinistra 3 più, pieni, 3 più, pieni, subito a destra 4, cosso dritto, e destra 4, febbra, sinistra 3, 3, 30, stop, sinistra 4, tieni, subito, destra 2 più, pieni, occhio, destra 2 più, per, destra 2 più, per, febbra, sinistra 2, 2, e destra 2 più, pieni, qui sinistra 2 più, guida, chiude 2, chiude 2, per, destra 2, apri 4, guida, via, apri 4, guida, e casa, sinistra 3, meno, subito, 3, guida, subito, destra 2, meno, guida, guida, 2, meno, guida, semplifica, inda, sinistra 3, lascia, chiude, 2, meno, subito, ricorda, bravissimo, inda, sinistra 4, subito, toccato, destra, bravo, tolto 4, a mezzo,